con una perdita di un familiare caro, siamo tutti vicino a te e ho pensato che porterai per tutta la vita e per tutta la vita saremo insieme a te, forza a non mollare! Facchini di Santa Rosa, siamo tutti nel sentimento? Facchini di Santa Rosa, sono tutti un po' fermi! Fermi! Sollevate i fermi! Noi dovevamo aspettare che parla! Santa Rosa! Avanti! Sinistro! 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 Grazie! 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 Grazie!